festa della Madonna del Carmine a Montone nei Frentani, 19 luglio 2026. Sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e Rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo i nostri debitori. Non abbandonarci a Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta tra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.